Lui è Ricky, sta con me. Ricky? È davvero strano come Riccio, eh? Da-da! I sofficini! Io non li ho mai mangiati. Mai! Mai, neanche al formaggio. Ma sono spaziali! Sei spaziale, siete una famiglia spaziale! Che bravo ragazzo! Oh, fai sul serio con Bettina, eh? Sofficini Filus, sempre più famiglie, scelgono il sorriso.